Se ti parlassi d'amore ancora, come si fa quasi normalmente, usando i gesti di un altro amore, modificati minimamente, saresti ancora la mia pastiglia, sarebbe come ti masticassi e dopo averti succhiato a lungo, in un secondo ti digerissi nei rituali delle incertezze per la mia troppa rarefazione, poche e banali queste carezze lasciate come per distrazione, poi perché ci si parla addosso e si riciclano le parole, se c'è un archivio nella memoria, come un ricordo da ricordare, non c'è mai un perché in un respiro troppo veloce, se nel delirio ci metti il cuore, se fra le mani c'è ancora un cielo da attraversare. Se ti parlassi d'amore come se fosse ancora la prima volta e poi fingessi di non capire e mi perdessi fra le tue gambe e fra le gambe ci fosse un cuore, non solamente una contrazione, saresti pioggia sulla mia faccia, saresti il miele per le mie rughe, non resteresti quell'occasione sprecata troppo velocemente, quell'abitudine così uguale che quasi sempre non resta niente e poi perché lo si fa perché, perché non so se ci sia un perché che unisce bocche alle labbra stanche e si disperdi in un nuovo odore, non c'è mai un perché in un respiro che va di corsa, se in un sorriso inserisci il cielo e nella testa c'è un paradiso da costruire.